E venne il giorno della Colombina, si presentò a Firenze un tipo strano, trema le lastre quando lui cammina, le scarpe si vedevano da lontano. Gli fa un urto quando s'avvicina, con un modo si rude da villano, e il Fiorenti rimase sinistrato, gli disse scusa se t'avevo pestato. Il Fiorentin per essere educato, la prima frase la fu di cretino, e dimmi dove t'hanno cavellato, chi t'ha portato nel suolo fiorentino. E il menitaccio tu l'avrai pagato, come lo paghi il somaro e il suino, e queste offese lo restano in vano, e gli era un contadino di Carmignano. Se io sono sceso qua giù, in questo piano, nella città di Dante e Machiavelli, anch'io lo porto in nome da italiano, e come ignoranza noi saremmo fratelli. Dopo portarti l'olio, il vino e il grano, lo vedo contro me che tutti ribelli, perché tu ce l'hai tanta antipatia, e la tua ignoranza è più della mia. Che fa cassì che non ti porta via, e ti fa visitar dall'infezione, girando in Duomo in piazza Signoria, e tu fai vergogna ai cupoloni. Ti ci vorrebbe una lavanderia per lavarti la faccia in groppone, ti ci vorrebbe un bagno d'acqua bollita, perché la civiltà non tu l'ha capita. Fiorentin per piacere falla finita, perché sei nato alla città del Giglio, e la tua offesa è un po' troppo ardita, io ti rispondo e non me la piglio. La campagna per me è la gradita, dove nasce la pecora e il coniglio, e io ce l'ho un somarino a sciorta briglia, se tu vieni a vederlo e ti somiglia. Ti manderò il fotografo in famiglia a farti far delle fotografie, e poi ti faremo brusche striglia per mantenerti sempre in pulizia. Una girata tu la farai in pariglia per guardarlo alla razza e all'andatura, e guardilo alla razza e all'andatura, capelli e orecchie alla tua misura. Tu parli troppo o con disinvoltura, troppo avanti ti lanci con l'offese, si sente che sei attivo o di natura, tu offendi sempre chi ti fa le spese. Se io non ti mando più nulla dentro alle tue mura, il tempo ti do di campare un mese, ma se non ti mando più i rifornimenti, tu mangerai il bargello e i monumenti.